Da Le Ceneri di Gramsci, Il pianto della scavatrice, edizioni Bonpiani, Tascabili, 1989. Pier Paolo Pasolini Povero come un gatto del Colosseo, vivevo in una borgata tutta calce e polverone, lontano dalla città e dalla campagna, stretto ogni giorno in un autobus rantolante, e ogni andata, ogni ritorno, era un calvario di sudore e di ansie. Lunghe camminate in una calda caligine, lunghi crepuscoli davanti alle carte ammucchiate sul tavolo, tra strade di fango, muriccioli, casette bagnate di calce e senza infissi, con tende per porte. Passavano l'olivaio, lo straccivendolo, venendo da qualche altra borgata, con l'impolverata merce che pareva frutto di furto e una faccia crudele di giovani invecchiati tra i vizi di chi ha una madre dura e affamata. Rinnovato dal mondo nuovo, libero, una vampa, un fiato che non so dire alla realtà, che, umile e sporca, confusa e immensa, brulicava nella meridionale periferia, dava un senso di serena pietà. Un'anima in me, che non era solo mia, una piccola anima in quel mondo sconfinato, cresceva, nutrita, dall'allegria di chi amava, anche se non riamato. E tutto si illuminava, e questo amore, forse ancora di ragazzo, eroicamente, è però maturato dall'esperienza che nasceva ai piedi della storia. Ero al centro del mondo, in quel mondo di borgate tristi, beduine, di gialle praterie sfregate da un vento sempre senza pace. Venisse dal caldo mare di Fiumicino, o dall'agro, dove si perdeva la città fra i tuguri. In quel mondo, come poteva soltanto dominare, quadrato spettro giallognolo, nella giallognola foschia, bucato da mille file uguali di finestre sbarrate, il penitenziario, tra vecchi campi e sopiti casali. Le cartacce e la polvere, che cieco il venticello trascinava qua e là, le povere voci senza eco di donnette venute dai Monti Sabini, dall'Adriatico, e qua accampate. Ormai, con torme di deperiti e duri ragazzini stridenti, nelle cannottiere a pezzi, nei grigi bruciati calzoncini. I soli africani, le piogge agitate che rendevano torrenti di fango le strade. Gli autobus e capolinea affondati nel loro angolo tra un'ultima striscia d'erba bianca e qualche acido ardente immondezzaio. Era il centro del mondo, come era il centro della storia, il mio amore per esso. E in questa maturità, che per essere nascente era ancora amore, tutto era per divenire chiaro, era chiaro. Quel borgo nudo al vento, non romano, non meridionale, non operaio, era la vita nella sua luce più attuale, vita nella luce della vita piena del caos, non ancora proletario, come la vuole il rozzo giornale della cellula. L'ultimo sventolio del rotocalco, osso dell'esistenza quotidiana, pura per essere fin troppo prossima, assoluta, per essere fin troppo miseramente umana.